E allora, porco Dio, se sei di Ischia, non devi dire che sei di Napoli Sei di Ischia, non sei di Napoli Dio, non è che se sono di Monza, dico che sono di Milano Sei di Ischia, porco Dio Sei su una delle cazzo di isole più fighe del pianeta Non mi devi dire che sei di Napoli Mio Dio Provincia di Napoli Eh, provincia, provincia Basta, è inutile, noi ci amiamo Ed è ora che la finisca qua Ciao Fabiana Che cazzo è il fuoco? Perché c'è il fuoco? Oh shit Vuoi entrare nel mio team? Allora, no Ah, quanto mi paga? Il mio team? Sì Quanto vuoi? Fai un'offerta, la valutiamo Allora, certo La valutiamo? Non è che tu mi chiedi, io ti do Ma mi è contento anche di poco Tipo? Ma tipo, quanto vuole, non guadagno nulla Mi stai prendendo in giro, Capetz? Assolutamente no La mia domanda sei Quanti soldi vuoi prendere nel mio team? Dio, porco 100 euro Ok Sono pochi, ma Ok Direi che rispetto al mio livello Ok, ok Adesso valutiamo Chat, adesso vi dovete dire Se questo ragazzo vale due Yeah, yeah Insegna gli Angela's team Bisogna riparare Allora, Iachin Lo stavo Sì, yeah, yeah Hai fatto Alla prima morte Ragazzi, secondo me Sono Iachin e Michele Ma dai Eh, eravamo dietro di te Come puoi accusare noi Che siamo arrivati dopo di te Eravamo dietro di te Come potevamo essere noi Che siamo arrivati dall'Electric Con il tuo Angela Come? Dimmi come Eh, ma eravamo da quel lato Eravamo solo noi da quel lato E se ne avessi acceso uno Avesse messo la batola In guai Che t'a morte Se ne fosse uscito a piedi Siamo arrivati 5 minuti dopo Che ne abbiamo acceso Io ho fatto il giro di due mappe Prima che avessi trovato il cadavere Adesso mi spieghi come fai a dire Che avevamo Iachin e Michele Dopo la prima morte Che avevamo noi dietro di te E noi dovevamo iniziare giù Come? E vabbè non l'ho più Come? Iachinamo Se esco di qua e mi spotano un casino Se esco di qua e mi spotano un casino Devo fai Ai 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 No, devi uccidolo, devi uccidolo Setti uccidolo, senti uccidolo Setti uccidolo, marco Dio Ciao Ciao Sono Iachino E chiamo da Bolzano Ho trovato un cadavere in shield Ero con Setti E un altro che era davanti a me Sbarra E sbarra Dove stavi andando sbarra Perché non hai chiamato che era davanti a me Ma io non sono andato Ma dove l'hai trovato tu? In shield davanti a te zio Davanti a te Ma aspetta l'hai trovato dove si fa esattamente Sì, sì, la task Sì, no, lo so Aspetta, vuoi parlare? Quindi io avrei ucciso il mio amico E poi Mirko Non si vuotano Mirko Avrebbe ucciso il suo Non sei Mirko Cioè non lo farebbe mai con il suo amico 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 È una persona di cuore La parte più stronzata è Dove cazzo è Ciro, porco Dio? Ah, qui non c'è la botola Yaki non si è mutato Yaki non si è mutato No, vabbè Non si è mutato Big friend È in faccia È le palle in faccia Is this la vostra madre reference? Non voglio impazzire, raga, ve lo giuro Non voglio impazzire Voglio solo doggiare queste palle Senza problemi Senza problemi Senza propria No, no, no Bevo, bevo Ma perché devi fare Michael Jackson su di me? Maglio cane, ma vai dritto Opposto La volevo mandare ieri sera Da internet Dio cane, porco Dio Gesù Bastardo Scherzo Twitch che stai controllando Per la partner Con le remosce non contano Con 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 le remosce non contano La bestemmia Tecnicamente Perché è come se dice CV È una parola inesistente Nel vocabolario Dovevo mandare Stare accomandata di merda Ok E Quelle merde sono Non funzionano Vecchio Le poste C'hanno 80 anni Dio cane Non sono capace A fare un cazzo di sito Un'applicazione di merda L'hanno fatta Perché qualche nipote Di qualcuno Che gestisce le poste di merda Io ho detto Ma perché non fate una cosa giovanile Tipo mandare le cose online Come fa tutto il mondo Da 70 anni a questa parte Loro hanno sempre fatto a farla Dio cane E non funziona un cazzo Ogni volta Mi fanno compilare tutto il modulo E poi non funziona Cioè Ma dimmelo prima almeno Oddio Oddio Tua madre Tua madre è una puttana di merda Pets Pets mi ha guidato giù C'è me Zitta Devo giocare Devo clicciare sto game La trasto Che good Che player Che player Che player Che player Ah no yoga Dio cane Vedi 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 No A chi non hai detto Che non ti arrabbi No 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 La prendiamo bene La prendiamo bene La prendiamo bene Hai detto che non ti arrabbi Sei una persona diversa Dov'eri Io ero in medical mi pare Ok No quando sei chiamato il corpo Dov'eri Ah e te l'ho detto Fuori elettrica Ma scusa Finanza lo era Dov'era Io Stavo scendo Ecco io Voglio sapere chi è Sono un po' Perché si chiama Sono un po' Mi rispondi tu Tu hai detto Finanza dove era Io ti spiego Questo non è mai successo Sono un po' Chi è sono un po' Grazie Troppiamolo fuori Dopo lo chi chiamo Dopo lo chi chiamo Solo perché non parla Sbaglia dov'è Beh è andato L'ultima partita Sbaglia The number you have dialed Has been changed The new number is Please note The new number is L'ultima partita